Cosa significa per un compositore scrivere musica per il teatro? Io posso parlare della mia esperienza. Io sono sempre stato attratto dal rapporto tra parola e musica. Ho scritto molte cose avendo dei testi e quindi oltre al Wort and Ton, il fatto di avere un dramma, di avere un'azione è sicuramente molto più stimolante, e quindi perché si costruisce una storia. Da quali elementi interni o esterni al testo e allo spettacolo ha tratto ispirazione per scrivere le musiche per Gregor e Silvia? E sono partito dal libretto dei personaggi e quindi dalla rappresentazione dell'amore, seppur strano, tra due giovani gorilla. Però questo diventa un messaggio un po' più ampio sulla diversità e sull'accettazione di sé e degli altri. Quindi mi sono tenuto molto al libretto e alle indicazioni, diciamo, della regista con cui abbiamo lavorato molto a lungo, devo dire, con Jasmin Kovitz. In questo spettacolo la musica tende a caratterizzare più i singoli personaggi o l'atmosfera generale? Io direi entrambi, perché quando ci sono delle musiche che in qualche modo collegano le azioni o presentano una situazione, ovviamente c'è la musica, diciamo, l'ambiente che viene fuori, altrimenti ci sono proprio delle musiche, delle arie, dei duetti che in qualche modo sono molto collegati alla personalità dei personaggi. I bambini amano canticchiare i brani che ascoltano negli spettacoli. Ha pensato in questo caso a brani che il pubblico potrebbe poi memorizzare facilmente? Sì, ho pensato di fare una musica che possa piacere, che possa interessare e che possa il pubblico alla fine canticchiare. Per esempio, se posso fare un esempio, io direi il brano finale, il ritornello del brano finale, do volsem, popounasem, uredusem, insdai tovem, nai premoramo sami, vas everieti, da bos vesfetunas, nedvomim vecchio tem, leusebinaide docas. Ed è una cosa del genere. È facile, si può ricordare. Lo stile dei brani di questo spettacolo è omogeneo o molto vario? Bella domanda. È vario perché, diciamo, io parto da una mia formazione classica, però molto aperta a tutto. Quindi, a seconda della situazione, ho utilizzato situazioni diverse. Per esempio, ci sono dei rap, proprio, ci sono di lui e di lei, di Gregor e di Silvia, quindi con tutta diciamo, la tecnica da rap, c'è la disco music, ma ci sono anche due valzer che in qualche modo ricordano, secondo me, un'atmosfera un po' schubertiana, dal Lied di Schubert. Poi c'è un po' di pop, c'è un po' di, come ho detto io, di progressi, perché c'è un pezzo piuttosto lungo, articolato in varie sezioni, e c'è atmosfera un po' anche romantica, all'inizio quasi un po' la Bernstein, no? Diciamo così, per quanto riguarda, soprattutto l'inizio, il primo duetto. Quindi ho utilizzato quello che sapevo e cercando di dare il meglio in questo musical. Nella sua carriera ha già scritto musiche di scena o addirittura musical? Non proprio musical, ma ho scritto musiche di scena per soggetti abbastanza diversi. Avevo scritto musiche di scena per Le Serve di Genet, diverso tempo fa, per Bonaventura, le avventure di Bonaventura, Sergio Tofano, e avevo scritto per L'Usignolo e la Rosa di Oscar Wilde, e recentemente ho scritto musiche per due racconti poi teatralizzati di Mauro Kovacic, Dittico della sposa, e poi avevo scritto due opere, una più antica, diciamo, Trobar Kloss, di diverso tempo fa, e una più recente, La memoria di Medea, che è stata interrotta dal Covid in marzo e dovrebbe essere ripresa in aprile, La memoria di Medea, su testo di Ugo Vicic. Maestro, grazie per questo intermezzo e la lasciamo al suo lavoro.
Grazie mille, hvala lepa.